Eccoci arrivati ai filtri in bianco e nero. Qui sul tavolo ho varie possibilità, vediamo quale potremmo scegliere. Qua ci sono ad esempio le gelatine. Sì, questo qua è piccola e grande, già le conoscete, ma direi di no, troppo traffico metterle. Anche se una menzione andrebbe fatta alle gelatine della Multigrade, della Ilford, che secondo me funzionerebbero benissimo. Insomma, c'è la categoria degli arancioni e dei magenta, si usavano per variare il contrasto della carta Multigrade. Ma qua ho i filtri in vetro, però non ne ho tanti, ne ho solo 3. Guardate, sono della Kodak, della Wratten, ed è curioso anche vedere che questi qua hanno una grafica veramente antica, scritta piccola, e c'è un 8 di giallo, un 3 di giallo e un 8, curiosità, 8 di giallo con l'N5, chissà quale neutro era. Come si presentano? Massicci, anzi giganti, hanno uno spessore notevole. Questo qua ad esempio devo mettere un fondo bianco, questo qua è giallo più neutro, vedete? Questa potrebbe essere una bella scelta, ma ho anche trovato, per gli appassionati, per quei 50 fedelissimi che mi seguono, il portafiltri originale Kodak. Guardate, non è che sia molto spartano, di plastica, grande spessore, e Kodak con Kodak, cazzo, non ci va, bastardi. Questo è molto spesso, mi stupisce anche a me, forse perché è antico, è cementato tra due vetri, erano fatti così quelli della Kodak, la gelatina cementata nel vetro. Vediamo se ce n'è uno un po' più fine, forse. Sì, questo sì. Allora, abbiamo scoperto che l'85 col neutro no, ma questo, anche questo, guarda, diverso, alluminio, fatti benissimo. Questo mi dà l'idea che entri. Ecco, è semplice. Messo portafiltro universale e guardate, finezza. Questo piolino te lo solleva per non toccare il filtro. Però dai, adesso che ho comprato la Fuji X Pro 2 vado a mettere sto coso di plastica? No, non esiste. Vi farò vedere una super rarità. Qua gli appassionati possono godere. Eccolo qua. Niente meno che un portafiltri e paraluce Arri. Questo qua si chiamava clip-on, cioè perché lo potevi mettere su alcuni diametri, cioè probabilmente ce n'erano tanti. Io come anelli avevo questi qua, che però sono dei bastardi, sono dedicati, non è che c'è scritto il diametro, vabbè che te lo puoi misurare, dedicati agli obiettivi Zeiss del 16 mm. Qua ce n'è 3 e qua ce n'è un 5. 5 Zeiss hanno questo diametro, qua in realtà sono 2 o 3 hanno quest'altro diametro. Questa è plastica, questo è metallo, e poi c'è l'anello, no, qui ce n'è ancora già montato un altro in plastica, questo non c'è scritto niente, pensate. E questo qua è leggero, è in metallo, ha due, come si chiamava sti qua? Vabbè, insomma, portafiltri. Vediamo se ci sta il Kodak, deve starci 75 x 75, forse prima nella molletta. No, sì,
perfetto. E poi lo mettevi nel... ma c'è anche le sfere, c'è qualcosa che non mi torna, ma sì dai, però non è completo, questo è il portafiltri e nell'ultima slitta ci devi mettere il paraluce. È giusto. Casca, come mai? Ancora non è bloccato. Eccolo qua. Clip on. Bello, no? Gomma, metallo. Ma purtroppo i diametri non sono quelli adeguati ai miei obiettivi che userò. In particolare userò un 23 mm Fujinon e forse e anche dei Canon FD. Allora, i Wratten sono qua. Cosa userò? Eccoli qua. I filtri rotondi, torniamo alle origini. Filtri rotondi che già avevo per il diametro 55 e c'ho il giallo, mettiamolo in ordine, l'orange, il rosso e il verde. Mi manca il blu, ma il blu ho visto, è strano, il blu consigliano, cioè un filtro blu che usavi nel bianco e nero è l'80B, che è il filtro di conversione delle pellicole a colori, curioso, Solo che non è nel diametro adeguato, è troppo piccolo e non posso metterlo, però vi faccio vedere, guardate che meraviglia. Scatolina Picoglass, optical e anche optical il disegno, no? Pieghevolini con, e qua proprio ci ho azzeccato, no, per bianco e nero e colore, per bianco e nero per colore. Non è che avesse poi così tanto. Cosa dice? Non ci leggo. Troppo piccolo. E in più c'era anche questo qua, di cartoncino più robusto, for black and white, effect of filter. Ah, qua però, allora, loro fanno giallo K2, orange, green X1, red 25, e sono quelli che ho. Non sono, questo è Picoglass, questo è veramente Picoglass, X1 green, red 25, i classiconi, ma questo non è, questo è di un'altra marca. Quando poi lo apro vediamo. Poi cosa diceva il giallo K2, qua lo chiama 8, che era un classico, l'8 di giallo, e l'orange che lui ha lo mette generico senza sigla. Io ho un orange YA3, vabbè dai, sono più o meno la stessa roba. Quindi nelle prove che vedrete monterò questi 4 filtri su un obiettivo Fuji diametro 20, no, non mi ricordo più, ma ho preso l'anellino, ci mancherebbe. Allora, per montare i 55 devo metterci, non è questo, è questo. 43-55, step down, step up, li chiamano così, insomma, un diametro, poi quello esterno è un po' più grande e mi metto i 55 mm. Direi che no, non è tutto. Per concludere, voi vedrete intervallate le immagini dei test che ho fatto in esterni, delle pagine di questo pregiato manuale, vediamo di farlo brillare al sole, dell'American Cinematographer Society, che poi si chiama American Cinematographer Manual dell'80. L'ho già mostrato in un'altra forse puntata, ma preferisco questo un po' datato piuttosto che quello del 96 o 97 che avevo preso, perché sui filtri ci sono anche negli altri, ma c'è un capitolo che hanno tagliato.
che a noi interessa invece proprio adesso, quello sui bianchi e neri. Ci sono un bel po' di pagine, che tanto ve le mostro, ma un bel po' di pagine con dei piccoli esempi, sempre il solito soggetto, è un paesaggio, cielo con nuvole, ombra, si presume un prato e degli alberi, in verticale, e nell'80 come bianco e nero qua ci proponeva, questa è la pagina dei gialli, dal 3 al 15, qua c'è una gradazione, poi ci sono orange, ce n'è solo uno, il 21, ma non mette la sigla alternativa, e poi mette i rossi, ce ne sono 3, leggero, normale e profondo, normale è il 25, questo. Ah no, poi c'è un dark orange yellow, ma secondo me è questo, perché Y è yellow. Poi c'è quello per gli infrarossi, che avrei anche da mostrarvi nelle gelatine, ma lasciamo perdere. Light green e yellowish green, quindi verde più giallo, che è lui, X1. Certo che uniformare le sigle, no? Poi c'è un 58 solo verde, green, un 47 blu, era quello della Picoglass, vediamo. No. E poi c'è una curiosità bellissima. Allora, tanto voi vedrete la pagina in sovraimpressione. Se tu usi il 23A, che è rosso, più il 56, che è un verde, 23A non l'ha detto però nei rossi, bah, sono due però. Uso effetti nel sunlight, la combinazione dei filtri per l'effetto notte in luce diurna. Il 56 light green registra correttamente i toni pelle e il 23A light red scurisce il cielo e il fogliame. Sotto esporre produce un morbido effetto notte. Vedi Day for Night nel capitolo cinematografia. Ve ne ho dette di robe, no? La nostra Bibbia, American Cinematographer Manual, Barescu. Ora vi mostrerò i test realizzati con la mia Fuji X Pro 2 nella modalità bianco e nero a cross, che è una simulazione pellicola, ma anche bianco e nero normale andava bene e non noto differenze. Indico poi quando applico il filtro digitale per così vedere il risultato e quello in vetro, e devo dire che quello in vetro è più forte, l'effetto è più forte. Partiamo con il filtro giallo, che rende il giallo bianco come tono e scurisce il blu, in pratica poi schiarisce tutti i colori caldi. Passiamo al filtro rosso. È molto efficace sui cieli, quando c'è il cielo azzurro o blu e le nuvole, e schiarisce ovviamente il rosso, mentre rende più scuri il verde e il blu. Considerate che ha un assorbimento di 3 stop in daylight. Filtro orange. Questo non c'è nei filtri digitali. Diciamo che è simile al rosso, ma rende più scuro il verde. Meno chiari invece i colori caldi rispetto al rosso digitale. Per finire il filtro verde. Dovrebbe schiarire il suo colore, ma non mi sembra diverso dal già risultato del bianco e nero a cross, mentre invece scurisce potentemente il rosso e abbastanza l'arancio. Ho voluto anche provare i filtri su dei ritratti, su dei visi, perché il manuale diceva che il rosso in particolare avrebbe schiarito i volti, ma ho notato che con il tono pelle caucasico, cioè la nostra razza, è già bianco, cioè il tono pelle chiaro risulta già un tono quasi bianco e quindi il rosso non può andare oltre questo bianco.
Però devo dire che anche su un altro tipo di tono pelle che potete notare non è che faccia molto. Il verde dovrebbe avere un effetto anche lui, ma meno forte. Dice in soft light, in daylight dovrebbe migliorare i ritratti, ma non ho visto un grande motivo. Comunque ve lo mostro.